Sei la mia finestra Amore caro, sei la mia finestra sul mondo Arria e luce entrano nel mio profondo E amo tutta l'altra gente che mi ignora Amore caro, sei la mia finestra sul mondo Vedo montagne selvagge, silenziose, innevate L'animo e il cuore mio si beano Vedo e osservo l'immenso mare Ora calmo, ora increspato Ma sempre incantatamente generoso Nella sua serietà l'ansia si acquieta Vedo sterminate foreste vergini Verdi lenzuola della terra Che danno frescura alla mente che spera E scorgo possenti aquile Galleggiare in aria Puoi volare in compagnia dei miei pensieri Pieni di te Amore caro, sei la mia finestra sul mondo Arria e luce entrano nel respiro Negli occhi, sono vivo, vivo E la morte può aspettare Grazie a tutti Grazie a tutti